Ferma! Ferma! Stai troppi avanti! Ma troppo non mi sei passato questi cosmi! Stai passato anche io! Sono grandi file! Ma questo è veramente il tuo primo sab di potente! Stai guardando? Non c'è la caparata! Non c'è la caparata! E vedi come stai nel rosso? A capire il rosso! Lo dimmi! Ciao Salamandra!